Arte e impresa, economia e cultura, ad osservare il paesaggio veneto appaiono spesso agli antipodi, dove comincia una, finisce l'altra. Le bellezze artistiche e naturalistiche del Veneto, ad esempio, stridono non poco con le interminabili file di capannoni industriali e artigianali, magari abbandonati al degrado. Ma cosa succede se un artista entra in un'azienda? A sperimentarlo concretamente è un progetto internazionale che vede capofila la Regione Veneto e l'Università Ca' Foscari di Venezia. Siamo partiti nella primavera del 2019 con 40 idee di intervento su 20 aziende, le abbiamo via via distillate e filtrate attraverso processi di accompagnamento, di consulenza, di formazione. Siamo arrivati a 13 idee di collaborazione, di queste siamo riusciti, grazie al finanziamento europeo e alla collaborazione con la Regione Veneto, a finanziarne 6. A Ca' Foscari c'è la convinzione che pensare artisticamente renda le imprese più competitive e innovative e non ci sono dubbi che le 6 aziende nelle quali sono entrati 6 artisti non operino in contesti artistici. Stanno nelle zone industriali, stanno in luoghi impossibili da raggiungere con i mezzi pubblici, stanno in luoghi che noi definiremmo brutti, ma molto spesso, se noi rileggiamo la storia dell'arte, all'origine di qualcosa che poi chiamiamo bello c'è una dimensione frizionale con ciò che avremmo chiamato brutto. Per secoli lo sviluppo economico di diverse città, a partire da Venezia, è andato di pari passo ad un'evoluzione artistica e culturale che forse solo oggi potrebbe apparire inconciliabile. Nella primavera del 2020 noi avremo della serie di presentazioni nelle aziende che abbiamo coinvolto dell'esito di questi percorsi e avremo anche un convegno internazionale a Barcellona nella quale verranno portati questi e gli altri progetti che abbiamo seguito su scala europea.